Una sera Marilu scomparve con la proprietaria di un nightclub. Io l'aspettavo perché avevo appuntamento con lei in un portone dall'altra parte della strada, all'angolo tra la Larkin e la Geary, affamato. Quando lei uscì, ad un tratto dall'ingresso dell'elegante palazzo, insieme alla sua amica, la proprietaria del nightclub, è un vecchio uomo viscido, col portafogli gonfio. In principio lei era entrata solo per vedere la sua amica. Capii che razza di sguadrina fosse. Aveva paura di farmi cenno, nonostante mi avesse visto dentro quel portone. Andò avanti a piccoli passi ed entrò nella Cadillac e si allontanarono. Adesso non avevo nessuno, niente. Camminai qua e là raccogliendo cicche per la strada. Passai davanti a una friggitoria di pesce e patatine in Market Street. E a un tratto la donna che c'era dentro mi diede un'occhiata terrorizzata mentre passavo. Era la proprietaria, evidentemente. E pensò che stavo per entrare là dentro con una pistola a rapinare il locale. Io andai avanti di qualche passo. A un tratto mi venne in mente che costei era la madre mia di circa 200 anni prima in Inghilterra, e io un suo figlio brigante della strada, tornato dalla galera per perseguitare il suo onesto lavoro nella friggitoria. Mi fermai, ghiacciato dall'estasi sul marciapiede. Guardai lungo Market Street. Non sapevo se fosse quella oppure Canal Street o New Orleans. Portava verso l'acqua, l'acqua ambigua, universale, proprio come la 42esima strada a New York conduce verso l'acqua e non si sa mai dove ci si trova. Pensai al fantasma di Ed Duncan in Times Square. Deliravo. Volevo tornare indietro e ammiccare alla mia strana madre dickensiana nel locale della friggitoria. Rabbrividii tutto da capo a piedi. Mi pareva di avere una moltitudine di ricordi che risalivano al 1750 in Inghilterra e di trovarmi ora a San Francisco, solo in un'altra vita e in un altro corpo. No. Pareva che quella donna mi dicesse con i suoi occhi terrorizzati: non tornare qui ad affliggere la tua onesta, laboriosa madre. Tu non sei più un figlio per me. E lo stesso è di tuo padre, il mio primo marito. Questo greco qui sia gentilmente mosso a compassione di me. Il proprietario era un greco dalle braccia pelose. Tu sei un buono a nulla, portato all'ubriachezza e alle risse, e per concludere, pronto a derubarmi in modo infame dei frutti delle mie umili fatiche nella friggitoria. Oh figlio, ti sei mai messo in ginocchio a pregare per ottenere la remissione dei tuoi tutti peccati e delle tue mascalzonate? Figlio perduto, allontanati! Non perseguitare l'anima mia. Ho fatto bene a dimenticarti. Non riaprire le vecchie ferite. Fa come se non fossi mai tornato e non mi avessi mai guardata negli occhi per vedere la mia travagliata umiltà e i miei pochi soldi sudati, bramoso di afferrare, pronto a rubare. Apportatore di sventure, non amato, figlio della mia carne e della mente malvagia. Figlio, figlio, cazzo! Questo mi fece pensare alla visione di Big Pop a Gretna col vecchio Bull. E solo per un attimo avevo raggiunto quell'apice d'estasi che avevo sempre desiderato raggiungere, che era il completo passaggio attraverso il tempo cronologico nelle ombre senza tempo. E stupore
nella desolazione del regno mortale e la sensazione della morte che mi batteva ai calcagni perché andassi avanti con un fantasma che stava alle calcagna di se stesso e io che correvo verso un trampolino dal quale si tuffavano tutti gli angeli per volare nel vuoto sacro della vacuità non creata, le potenti e inconcepibili radiazioni che splendono nella luminosa essenza mentale, innumerevoli regioni del loto che sbocciavano in un magico sciamare di falene nel cielo. Potevo sentire un indescrivibile rombo liborlente che non era nelle mie orecchie, ma dovunque, non aveva niente a che fare col suono. Capii che ero morto ed ero tornato alla luce innumerevoli volte, ma solo non me lo ricordavo, soprattutto perché i passaggi della vita alla morte e di nuovo alla vita sono così fantomaticamente facili. Una magica azione per nulla, come cadere addormentati e svegliarsi di nuovo un milione di volte, la pura casualità e la profonda ignoranza di ciò. Capii che era solo a causa della stabilità della mente intrinseca che aveva luogo questo lieve ondeggiare del nascere e del morire come l'azione del vento su una distesa di acqua pura, serena, simile a uno specchio. Provava un senso di benedizione dolce, travolgente come un grosso getto di eroina nella vena principale, come un sorso di vino nel tardo pomeriggio che ti fa rabbrividire. I piedi mi formicolavano, mi pareva che sarei morto da un momento all'altro, ma non morii e camminai per 6 chilometri e raccolsi 10 lunghe cicche e me le portai nella stanza dell'albergo di Mary Lou e ne versai il tabacco nella mia vecchia pipa e l'accesi. Ero troppo giovane per capire quel che era avvenuto. Alla finestra annusai il profumo di tutti i cibi di San Francisco. C'erano rivendite di frutti di mare laggiù, dove i panini erano caldi e persino i cestini erano abbastanza buoni da mangiare, dove gli stessi menù erano morbidi e succulenti come se fossero stati immersi in brodi caldi e arrostiti per seccarli e fossero anch'essi buoni da mangiare. Mostratevi solo il marchio a forma di sgombro su un menù di frutti di mare e io lo mangerò. Lasciatemi sentire l'odore del burro fuso e delle branche d'aragosta. C'erano locali specializzati nel roast beef au jus, spesso e rosso, o nel pollo arrosto spruzzato col vino. C'erano posti dove le polpette sfrigolavano sulle graticole e il caffè costava solo un nichelino. E oh, quell'aroma di chow mein fritto in padella che alitava nel quartiere cinese fin dentro la mia stanza e gareggiava con le salse di spaghetti di North Beach, i granchiolini dal guscio tenero del molo del pescatore, anzi le costate di Fillmore che giravano sugli spiedi. Aggiungeteci i peperoni con fagioli di Market Street belli, caldi, e le patatine fritte a strisciolini nella notte vinosa sull'embarcadero e le telline al vapore dall'altra parte della baia di Sausalito, e questo è il mio sospiroso sogno di San Francisco. Aggiungeteci la nebbia, cruda nebbia, apportatrice di fame, e il vibrare del neon nella notte dolce, il ticchettare di belle donne in tacchi alti, bianche colombe nella vetrina di una drogheria cinese.